L'attesa sta per finire quando i fan, arrivati da ogni angolo d'Europa, si accalcano ai cancelli dello stadio dedicato al Paron. Il Rocco sembra il Maracanã, ma non per una partita di calcio, bensì per lo spettacolo del più grande intrattenitore di folle su scala globale. Ci si stringe sul prato, pronti a scatenarsi tra cori e balli sfrenati. Poi, finalmente, arriva lui. Robbie Williams atterra sul palco in tenuta spaziale per la nuova hit Rocket e i 28.000 spettatori vanno letteralmente in visibilio. Just wanna be your bride. What a time to be alive, what a time to be alive. E lo stesso artista di Stoke-on-Trent a dichiarare di voler dimostrare in 2 ore cosa significhi fare spettacolo. E la formula è di quelle in grado di smuovere anche i meno avvezzi al genere. Band di livello assoluto, ballerini e coriste che da sole potrebbero tenere vocalmente in piedi il concerto. Del resto l'autodichiarazione di essere un intrattenitore toglie all'ex Take That qualsiasi laccio artistico ed ecco che gli si perdona pure il non essere più, squisitamente come cantante, quello della Royal Albert Hall. In sintesi, con quella capacità magnetica di coinvolgere quello spirito guascone nel riuscire ad allacciare un rapporto con il pubblico e tutta la sarabanda alle spalle, sostanzialmente vale tutto, pure inserire in mezzo a pezzi suoi che hanno fatto la storia come Angel, una serie di cover a tutto spiano, ed ecco che i più âgés riscoprono la potenza di Bon Jovi, i più giovani si balla, si urla e via andare. Su un palco che cambia da quello principale gigatonico a quello più raccolto in mezzo al prato, Williams cambia toni e atmosfere della serata, parlando di se stesso dai tempi della boy band ai 51 anni attuali, snocciolando Strong, Supreme e Rock DJ, una vera e propria festa che accontenta tutti e lascia l'eredità di una serata che rimane tra gli eventi top ospitati a Trieste.